Peppino Dai, ora torna dentro Va bene? Oh, Amoni Ma lo sai com'è papà? No, com'è papà? Eh, un po' antico Ma non è cattivo Non è cattivo È un po' antico Ma papà non è cattivo Sei andato a scuola, sai contare? Come contare? Come contare? Uno, due, tre, quattro Sai contare? Sì, so contare E sai camminare? So camminare E contare e camminare insieme lo sai fare? Sì, penso di sì Allora forza, con te camminare Vai Uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sei Oh, dove ti manda? Porta, conta e cammini No, 99, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99 e 100 Lo sai chi ci abita qua? Ah, un Zutano ci abita qua Cento passi ci sono da casa nostra, cento passi Vivi nella stessa strada, prendi il caffè nello stesso bar Alla fine ti sembrano come te Salutiamo Zutano Il mio secco, il peppino Il mio secco, il Giovanni E invece sono loro i padroni di Cinisi E mio padre, Luigi Impastato Gli lecca il culo come tutti gli altri Non è antico È solo un mafioso, uno dei tanti È il nostro padre Mio padre La mia famiglia Il mio paese Io voglio fottermene Io voglio scrivere che la mafia è una montagna di merda Io voglio urlare Che mio padre è un lecchagulo Noi ci dobbiamo ribellare Prima che sia troppo tardi Prima di abituarci alle loro facce Prima di non accorgerci più di niente